5 serate di festa in piazza per stare insieme, mangiare, ascoltare musica e dare spazio alle società sportive locali. La sagra del Totano Frito dello Sport in piazza Unicef Casazza Ligure è un evento organizzato dall'SD Casazza Ligure con il patrocinio del comune e insieme all'SD Atletico Casazza e al VBC Casazza Ligure. Fare una sagra è divertimento ed è mettere insieme tante persone delle nostre società e tante che ci hanno dato una mano per far sì di crescere anche nella comunità e nella bellezza dello stare insieme. Come tutte le sagre è resa possibile dall'impegno e dalla disponibilità di tanti volontari e volontarie. Noi ci occupiamo qua dei primi, abbiamo fatto spaghetti allo scoglio, ravioli al ragù e trofie al pesto. Con l'aiuto qua degli amici, siamo un'equipe qua ormai affiatata da 3 sere, speriamo di andare avanti le altre 2 sere. È un'emozione grande perché io mi trovo sempre a fare queste cose qua e soprattutto per il sociale, per aiutare le persone bisognose. Dobbiamo aiutare tanto. Ma tanto. Buonasera, ci dite cosa mangiate? Spaghetti allo scoglio spettacolari, noi sono già 2 volte che veniamo in questa stagione, è fantastica questa sagra. Buono. Acciughine. Come sono? Per ora le acciughe, adesso arrivano anche i calamari. Totan e spaghetto. Come li avete trovati? Buoni? Buonissimi, veramente buonissimi. Devo comunque ringraziare, io vengo da Bergamo, ho mai mangiato così bene come questa sera. La promozione dello sport è importante, soprattutto l'attività di base per bambini e bambine. Perché è importantissimo fare sport, è importantissimo perché in un ambiente sano come il nostro si può crescere bene sia dal punto di vista mentale che dal punto di vista tecnico, perché abbiamo degli allenatori qualificati che sono formatori perché sono anche educatori oltre che allenatori di calcio. Facciamo giocare tutti i bimbi, abbiamo grande attenzione anche alla socialità, non solo al calcio, e cerchiamo di fare sempre del nostro meglio.